A casa Guidi le stanze erano spoglie. Tutti gli oggetti rivestiti dei suoi giorni claustrali e reclusi erano spariti. Il letto era un letto, il lavamano un lavamano. Ogni cosa era se stessa e non qualcos'altro. Il salotto era grande con poche vecchie sedie d'ebano. Sul camino pendeva uno specchio con due cupido che tenevano i lumi. La stessa Mrs. Browning aveva dismesso gli scialli indiani. Indossava una cappa d'una qualche seta lucida che piaceva a suo marito. I capelli erano acconciati in una foggia nuova. E quando il sole tramontava e le persiane venivano aperte, camminava sul balcone vestita di mussola bianca. Le piaceva stare là, a guardare, ascoltare, osservare la gente in strada. Non erano da tanto a Firenze quando, una sera, in strada, c'erano state grida e scalpiccii tali che erano corsi sul balcone per vedere che cosa stesse succedendo. Sotto sfilava una folla immensa. Le persone portavano manifesti, gridavano, cantavano. A tutte le finestre stavano facce, su tutti i balconi stavano corpi. Le persone alle finestre gettavano fiori e foglie di alloro a quelli giù in strada e le persone in strada si baciavano l'una con l'altra e sollevavano i bambini verso quelli sui balconi. Mister e Mrs. Browning si erano affacciati, applaudivano e applaudivano. I manifesti sfilavano uno dopo l'altro e le torce li illuminavano. Libertà stava scritto su uno, Italia unita su un altro, in memoria dei martiri.